Un punto nero, un angolo di fumo, una stella che brucia, il vuoto attorno, questo sono io, invisibile, aria che puzza di lontananze, inutile braccia lasciata ai fianchi stretti, palude di memorie, assenze, assenze, non faccio parte del paesaggio, non ho più un paesaggio, lascio che la vita mi passi vicina senza sorrisi, perdo nelle scarpe ogni giorno un pensiero, mi grande da dove, viaggiatore senza sogni, calpesto nelle nuvole i migliori presaggi. Grazie a tutti.